La mia volontà è quella di andare da soli in tutte le città d'Italia, da soli ci presentiamo il nostro programma, diciamo chi siamo, ci facciamo vedere, ci mettiamo la faccia e vediamo come risponde la gente. Da soli ovunque, anche ad Agrigento. Al dialogo avviato in queste settimane non seguirà l'alleanza con Partito Democratico, MPA e Futuro e Libertà. Non ci sarà coalizione. Per le prossime amministrative, Grande Sud sceglie la linea dell'assoluta autonomia. Gianfranco Miccichè indica il percorso del partito. La sfida del cambiamento reale, dice, la giochiamo senza compromessi e vecchi inciuci. Non ci vogliamo immischiare in questo, questi sono casini inutili, sono inciuci, sono schifezze. Strategia condivisa dal deputato all'Ars Michele Cimino, che rilancia il tema del vero rinnovamento politico, del necessario auspicato autentico ricambio generazionale nella classe dirigente, anche ad Agrigento. Ho apprezzato la volontà di ascoltare, creare momenti di forum, di dibattito e di incontri, ma devo dirle francamente che questa è la fase di far crescere questo partito e di dare la possibilità a chi vuole realmente scendere in campo, nella consapevolezza che bisogna creare nuove professionalità, nuove competenze per il Consiglio Comunale di Agrigento, ed è bene poter andare da soli nella consapevolezza che questa città merita il massimo impegno possibile per risolvere le emergenze che vi sono. Preferisco fare una riunione di partito, creare un parlamentino di Grande Sud che si riunirà ogni sabato mattina. Da quel parlamentino di Grande Sud riuscire a definire l'uomo che porterà avanti il progetto per la città di Agrigento e porterà avanti il progetto di Grande Sud. Nel nuovo quadro politico, Grande Sud intende essere una forza propulsiva rinnovatrice. È stato ribadito oggi ad Agrigento durante l'incontro di formazione politica. Il leader, Gianfranco Miccichè, critica il governo tecnico Monti ed ambisce alla guida della Sicilia. Vogliono fare passare come grande semplificazione, la semplificazione si fa in una maniera, eliminando le autorizzazioni. Così si fa la semplificazione, questo è quello su cui ci batteremo, perché gli italiani e gli uomini del sud, i siciliani in particolar modo, non ne possono più della burocrazia. Qual è l'ambizione di Gianfranco Miccichè? Quella di fare stare un po' meglio tutte le persone del sud e della Sicilia in particolare. Avere un giorno la possibilità di dire grazie a qualcuno abbiamo aumentato di €1 il nostro fatturato. La Presidente della Regione? Questo si vedrà, credo che sì comunque.